Matti, inizia a sederti qui. Adesso togliamo il giubbino, ok? Smarty? Smarty? Sì. Vieni qua, dai, vieni qua. Ecco. Che cosa fa, mamma? Togliamo il giubbino, no? Sì. Sì, dai. Adesso siamo a casa, finalmente. Vai, Smarty, forza. Tira fuori il braccino. Bravissima. Oh, cos'è successo qua? Cos'è successo? Cos'è successo? Hai la magliettina tutta girata? Strana. Ecco qua, perfetto. Cos'è che mi stavi raccontando? Dov'è che hai giocato, Smarty, oggi all'asilo? Ho giocato fuori nel giardino con Pony. Ah, nel giardino con Pony, che bello. Smarty, ti sei divertita? Sì. Meno male. E Pony qua si è divertito? Sì, anche lui. Anche lui. Vieni, Matti, togliamo il giubbetto anche a te. Caldo. Hai caldo? E certo, adesso siamo in casa, poi. Dai, forza. Togli il braccino. Brava. Vai così. Brava, Matti. Ok. Toi. Sì, togliamo. Va merenda. Vuoi fare merenda? Sì. Matti, ma lo sai che la maestra mi ha raccontato che stamattina hai fatto una cosa che non si deve fare? No. No, cosa hai fatto stamattina? Niente. Come niente? Hai mangiato la merenda della tua compagna, vero? No. Matti, non devi mangiare la merenda degli altri, devi mangiare la tua e basta. Basta. La tua e basta, sì. E Smarty, tu hai mangiato la merenda oggi? No, non mi andava, mamma. Non ti andava la merenda, tanto per cambiare. Mamma, ma però Danny non era nel prato. Ma però non si dice, Smarty. Danny non era nel prato, all'asilo. No, Danny è tornato a casa prima, amore. Perché? Perché oggi è stata una giornata un po' difficile per lui. È stato il suo primo giorno, è tornato prima. Anche Smarty vuole tornare prima. Smarty, Danny ha appena iniziato l'asilo. Ti ricordi quando avevi appena iniziato l'asilo anche tu? Che stavi lì poche ore, vero? Sì, e adesso tante. Adesso tante? Sì. Ma è divertente andare all'asilo, no? Facciamo merenda. Matti, tra un po' facciamo merenda, ok? Danny, forse, Danny, amore, cosa stai facendo? Con chi è che stai parlando? Con Orso? Danny. Con chi sta parlando Danny? Con Danny. Con Danny stai parlando? E cosa stai facendo? Ma ti stai togliendo le scarpe? Sì. Yeah. Ti danno fastidio le scarpe? Sì. Sì, le vuoi togliere? Sì. Dai, togliamole allora. Aspetta, No. No, no cosa, Danny? Oh. Ecco. Perfetto, dai, togliamo le scarpine. Danny, fame. Hai fame, Danny? Yeah. Anche Orso. Anche Orso ha fame? Dobbiamo fare merenda come dice Matilde, allora? Yeah. Sì? Dai che tra poco andiamo a fare merenda, allora. Matti, hai sentito? Merenda? Sì, la merenda, sei contenta? Sì. Boom. Oh. Danny non è un tamburo, amore, è una scarpina. Boom. Ma c'era il tamburo oggi all'asilo? Ci sei stato per pochino, però un po' hai giocato. Dai, cosa ti è piaciuto di più? Che bei giochi c'erano. Orso, che hai portato da casa. Ma che giochi c'erano dell'asilo? C'era il tamburo, Danny. Danny drum. C'era il tamburo allora? Yeah. Sì? Parla in italiano, Danny, ti ricordi? Il tamburo. Tamburo? Tamburo, bravissimo. Danny, tamburo. Allora domani me lo fai vedere questo tamburo all'asilo quando andiamo? No, asilo, Danny. Non vuoi andare all'asilo, Danny? No. Immagino che sia il caso di lavorarci un po' su, piccolino? Ben svegliata, piccolina. Ben svegliata. Dai che possiamo finalmente togliere la giacchina.
Ecco qua. Vieni. Ecco. Bluby, aspetta, aspetta. Oh, eccoti qua. Vieni con la mamma. Oh, piccola. Eccoti. Blubina. Cosa c'è, Blubina? Poi irrequieta? Ti sei svegliata male? Sei da cambiare, Bluby? Sei da cambiare? Forse sì. Che dici? Andiamo sul fasciatoio? Sì, piccolina. Andiamo a cambiarci? Dai. Matti, smarti! Piano, fate piano! Piano, piano! Sì, piano, Matti. Tu cosa stai facendo, ad esempio? Non mi sembri molto delicata, Matti. Gioco Boo. Gioco Pony. Sì, giocate con Bubu e Pony, però tranquillamente. Pianino. Pianino. La piccola Bluebell avrà bisogno anche di una tutina pulita. Vediamo un po' cosa posso metterle. Una cosa non troppo pesante, direi. Una bella tutina semplice semplice in cotone, perfetta per questa stagione. Oh sì, starà benissimo con questa, direi che è perfetta. Eccoci, Bluby. Perfetto, sul fasciatoio. Togliamo tutto. Ok. Piccola Matilde e Martina, fate le brave, vi sento. Ma cosa stanno combinando quelle due? Mai una volta che riescano a giocare tranquillamente insieme. Mamma mia. È vero, Bluby? Matti! Ti sento! Pannolino pulito. Perfetto. Oh, Blubina. E che adesso ci mettiamo dei vestitini molto più comodi. Che ne dici? Piccola. Ci mettiamo belle comode. Pronte per la sera. Matilde, Martina, ma insomma, ma cosa stanno combinando? Aspetta, Bluby, vieni. Ma insomma, voi due, cosa state combinando? Matti! Fuoco! Matti, cosa stai facendo? Lascia stare i capelli di Smarty. Aia, aia. Smarty ti ha tirato i capelli? Sì. Matti, guarda che hai quasi staccato il fiocco di Smarty. Aia. Smarty, lo dobbiamo togliere un attimino, te lo rimette la mamma, un attimo. Mamma, devi tirare i capelli. Ti tira i capelli, Smarty? Sì, mi fa male. Matti, Matti, oi, sto parlando con te, signorina. Cosa fai lì? Matti, capelli lunghi. Vuoi capelli lunghi anche tu? Matti, ti cresceranno, ma non è che perché vuoi capelli lunghi adesso devi tirare quelli di tua sorella. Guardami, Matti. Li vuoi lunghi. Li vuoi lunghi, Matti? Ti cresceranno i capelli. Smarty è un po' più grande di te. Diventeranno lunghi anche i tuoi i capelli, però non tirarli. Guarda che li fai male, Matti. Aia, aia. Matti, non tirare. Dai, lasciali stare. Mi ha fatto male, mamma. Matti, cosa si dice? Matti, vuoi capelli lunghi? Matti, vuoi capelli lunghi? Ho capito. Cresceranno, ti ho detto. Cosa si dice a Smarty? L'hai fatto male? No. Matti, guardami quando ti parlo. Matilde, allora, cosa si dice? Sì, Matti vuoi capelli lunghi. No, non si dice che Matti vuole i capelli lunghi. Si dice... Scusa, Smarty, mi dispiace, non lo faccio più. Va bene. Va bene, diglielo però, Matti. Scusa, Smarty, non lo faccio più. Capelli lunghi. Matti, ho capito che vuoi capelli lunghi, ma l'hai fatto male, devi scusarti adesso. Scusa. Scusa, dillo a Smarty però, non a me, dillo a Smarty, poverina. Ecco qua, dai Matti, forza. Cosa le dici? Scusa, Smarty. Scusa, Smarty. Scusa, non lo faccio più, vero? Sì. Va bene. Va bene, Smarty? Sì, però non mi deve tirare i capelli. Eh no, non ti deve tirare i capelli, sennò ti fa male, vero? Sì, e quando Matti i capelli lunghi? A Matti verranno i capelli lunghi quando crescerà. Guarda che si stanno già allungando adesso e diventeranno lunghi lunghi. Sei contenta? Sì,
lunghi come Smart e come Bubu. Lunghi come quelli di Smart e quelli di Bubu. Non mi sembra che Bubu abbia i capelli così lunghi, però se lo dici tu va bene, Mati. Allora, Smarty, aspetta, aspetta che risistemiamo i capelli. Guarda, girati un attimo. Attenzione che io abbraccio la sorellina. Attenzione, attenzione. Ok, dai, sistemiamo i capelli, ok? Dai. Aspetta, facciamo subito, subito. Ferma però, Smarty, non ti muovere, perché guarda che se no ti tiro i capelli, Poi ti lamenti che ti faccio male, ma... Ecco qua. Dai, mettiamoli così per adesso, ok? Almeno non ti arrivano i ciuffi davanti alla faccia, ok, Smarty? Mamma, lo sai che sorellina non ha pantaloni? Lo so, Smarty, la stavo cambiando, sono stata interrotta da qualcuno. Dai, fate le brave, Matilde e Martina, per favore, coinvolgete anche un pochino Danny, dai, sta giocando da solo. Così intanto finisco di cambiare Bluby. Danny, scarpe. Danny, ma stai parlando ancora da solo? Non puoi andare a giocare un po' con Matilde e Martina? No. No, vuoi giocare con Orso? No. Va bene, dai, basta che state tranquilli 5 minuti. Vediamo un po' se riusciamo a finire di cambiarci, Blubina? Vediamo se ci interrompono ancora o se stavolta ce la facciamo. Ok, per fortuna non ti avevo già tolto la giacchina. Ecco qua, benissimo. Pronta? Per la tua tutina? Allacciamo bene tutto. Qua c'è un bottoncino che ci stava sfuggendo. Ok. Piccolo fiorellino. Sei il piccolo fiorellino della mamma, tu, vero? Sì, amore. Ok, pronti per la merenda. Matilde, Martina, Danny. Dai, facciamo merenda? Dai che vi metto le tovagliette. Tutto il necessario. Allora, Danny, Martina, Matilde, eccovi qua, dovrebbe essere tutto a posto, potete iniziare a far merenda. Mati, cosa stai facendo? Stai mangiando il biscotto con la testa. Mati, prendilo in mano, dai, la brava, dai, mangiate bene, almeno quello. Mati, dai che sei capace. Questo è un biscotto. Sì, il biscotto, tieni. Qui c'è anche il succo, Mati, anche se sono convinta che non avanzerà. Boom, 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 boom. Danny, cosa stai facendo? Bom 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 bom. Mangia bene, Danny, mangia bene. Biscotto, dai, ti piace il biscotto, no? Yummy. Buono? Bom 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 bom. Piano, Danny, guarda che così sbricioli il biscotto, fai piano, mamma mia, che disastro. Danny! Bom, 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 bom. Smarty, amore, com'è la merenda? È buono il biscotto? Sì. Biscotti al cioccolato promossi da tutti? Bene. Questo qui è di Smarty. Sì, è il tuo biscotto, mangialo bene, Smarty. Sì, tutto di Smarty. Tutto di Smarty, sì, c'è anche il latte lì, amore. Sì, bevi il latte, mamma. Bevi il latte, bravissima. Ce la fai da sola? Sì. Brava, Smarty, bimba grande.